occhi rossi il primo singolo di dramma ciao benvenuto ciao dramma parliamo di te come ti chiami se vuoi dirlo si è il mio nome d'arte piacere mi chiamo alessio bontempi alessio sei giovanissimo sei di tivoli vicino roma frequenti ancora la scuola si grande passione per la musica che ti accompagna già da piccolino grazie al tuo papà che musicista e cantante che ti ha introdotto in questo mondo parlaci un pochino di te come nascono queste tue passioni e poi parliamo in particolare del singolo allora la mia passione nasce appunto come hai detto anche te da mio papà che me l'ha mi ha fatto capire un po quello che è il mondo della musica ascoltando e cantando qualsiasi tipo di genere musicale all'età di 12 anni più o meno ho iniziato a studiare nella mia nella mia attuale accademia che è la core music academy dove ho incontrato la mia world coach ioanna pezzone e dopo cinque anni più o meno mi ha fatto conoscere la mia attuale manager maria totaro e con lei hai realizzato questo occhi rossi esatto sì che è stato scritto da giorgia brunello e prodotto da vittorio conte della mm line due dischi d'oro ricordiamo per vittorio conte sì parlaci di occhi rossi allora occhi rossi è una richiesta di aiuto e affronta un argomento attuale sempre più diffuso e riflette una società che è sempre più sorda e cieca davanti ai problemi dei giovani che sono poi costretti a combattere i loro mostri anche come dice nel testo da soli i mostri sentirsi da soli la solitudine con le conseguenze diciamo alessio vogliamo dare i tuoi contatti social lo ricordo alessio bontempi il suo nome d'arte è dramma e nuovo singolo occhi rossi allora su instagram trattino basso dr4 mma dramma il resto sempre dr4 mma in dramma c'è il 4 nella prima si e il resto dei social compresi spotify apple music e altri tipi di piattaforme dramma cioè dr4 mma perfetto ciao ciao alessio ciao ciao nella notte scura parlo con i mostri chiedo scusa mamma che c'ha gli occhi rossi come una fotografia con il flash meglio senza cash che senza te si parla con i fantasmi se ho voci nella testa e non mi ascoltano più io non mi fido dei grandi di chi la notte dorme senza sognare più dicono e mi dicono ciò che hanno già detto dicono e mi dicono che mi manca affetto che sono troppo grande forse meglio sto zitto forse meglio sto zitto nella notte scura parlo con i mostri chiedo scusa mamma che c'ha gli occhi rossi come una fotografia con il flash meglio senza cash che senza te nella notte scura parlo con i fantasmi chiedo scusa mamma che c'ha gli occhi rossi come una fotografia con il flash come una fotografia con il flash tengo conto degli anni che passano in silenzio senza tornare più mangio solo gli avanzi di chi sputa in faccia a quelli senza virtù e parlano mi parlano c'ho un peso nel petto e guardano e mi guardano come fossi morto e forse non sarebbe male meglio sto zitto forse meglio sto zitto nella notte scura parlo con i mostri chiedo scusa mamma che c'ha gli occhi rossi come una fotografia con il flash meglio senza cash che senza te nella notte scura parlo con i fantasmi chiedo scusa mamma che c'ha gli occhi rossi come una fotografia col flash come una fotografia col flash siamo le pellule che volano in alto senza ali e fanno finta di niente tu che mi chiedi stringimi le mani io non ricordo più come ti chiami siamo gli sbagli perché siamo umani siamo strani siamo niente di chi è tu che mi chiedi stringimi le mani io non ricordo più come ti chiami nella notte scura parlo con i mostri chiedo scusa mamma che c'ha gli occhi rossi come una fotografia con il flash meglio senza cash che senza te nella notte scura parlo con i fantasmi chiedo scusa mamma che c'ha gli occhi rossi come una fotografia col flash come una fotografia col flash si parlo con i fantasmi se voci nella testa non mi ascoltano più io non mi fido dei grandi e di chi le notte dorme senza sognare più